e dopo aver recuperato tutti i pacchi ci siamo riparcheggiati nel solito terreno per eseguire tutti i lavori su Cinzia. Abbiamo fatto un bel danno. Riconoscete questa stradina? Sono di nuovo qua, mattino presto, mi sembra di tornare alla routine dello scorso inverno. Ci sono parecchi lavori da fare sul camion, diciamo tutti abbastanza piccoli, però comunque sono tanti. Adesso vi spiego un attimino i lavori che dovrò fare in questo periodo prima della nostra partenza. Innanzitutto, non so se avete notato dalle immagini, ma i cerchi di Cinzia sono diversi. Prima erano neri, adesso sono grigi. Questo è per il fatto che quando siamo passati in Piemonte abbiamo montato dei cerchi tubeless, quindi abbiamo messo cerchi nuovi. Abbiamo scelto di eliminare la camera d'aria perché il cerchio tubeless è un po' più sicuro, c'è meno rischio che la camera d'aria all'interno scoppi quando si va a sgonfiare la gomma in situazioni appunto dove si deve sgonfiare la gomma per avere più aderenza al suolo, quindi nella sabbia, nel fango, in situazioni di fuoristrada. Con la camera d'aria, facendo questa cosa, quindi sgonfiando la gomma, si rischierebbe che lo sfregamento della camera d'aria andrebbe a far scoppiare o bucare la camera d'aria stessa. E quelli con camera d'aria, tra l'altro, se qualcuno fosse interessato, ce li abbiamo in vendita, in super svendita, perché dobbiamo farli fuori. Quindi se qualcuno fosse interessato potete scriverci direttamente sulla mail storiedimanu@gmail.com oppure tra i vari social. Ora abbiamo montato i cerchi tubeless. Ieri sono andato a portare la ruota di scorta che avevamo qui in Sardegna per fargli montare anche ad essa il cerchio tubeless, e questo è uno dei lavori che era da fare e abbiamo fatto. Poi alle mie spalle lì c'è il gavone, un cassone che avevo messo per ritirare degli attrezzi temporaneamente in viaggio quest'estate. Andrò a eliminarlo, cioè eliminarlo da quel posto, e gli troverò un altro posto perché lì dovremmo andare ad installare un serbatoio del gasolio aggiuntivo che abbiamo recuperato anche quello in Piemonte grazie a Davide e Diana che ce l'avevano montato sul loro bellissimo camion e loro hanno messo direttamente un serbatoio molto molto grande perché avevano lo spazio. Noi, non avendo troppo lo spazio, monteremo un serbatoio aggiuntivo per arrivare ad un'autonomia più o meno di, mi sembra che arriviamo su quasi 300 litri di autonomia. Già non è male per noi avere 300 litri di autonomia perché ci permette di fare sui 1200 km all'incirca. Baule tolto. Adesso abbiamo tutto questo spazio qua ci sono le batterie in questa cassetta. Tutto questo spazio qua sarà per il serbatoio aggiuntivo. Qua dietro abbiamo il serbatoio originale da 140 litri dove io ho installato anche il pescaggio per il cinebasto lì, e invece qui c'è il tappo principale. Dopodiché in questo spazio posteriore del camion, quindi nella parte bassa che abbiamo vuota qua sotto, sono arrivati da un po' i gavoni che dovremmo installare, quindi devo andare a fare delle staffe per sostenere questi gavoni dove andrò a ritirare gli attrezzi. Ce ne sarà uno dal lato destro ovviamente e uno dal lato sinistro, quindi saranno da installare. Il problema è che dal lato sinistro abbiamo lo scarico, quindi la marmitta esce qui. Prima di poter installare il gavone dovrò andare a spostare la marmitta, quindi la sposterò da qui ad avanti dietro questo gavone in alluminio. E questo per quanto riguarda i lavori esterni. Penso che ci siamo quasi. Eli dovrà verniciare i parafanghi anteriori e poi se riesco vado a fare il un mini portapacchi, un mini progetto di realizzazione di un portapacchi sulla cabina, sulla motrice, per poter sostenere più facilmente le tavole da surf, perché ho recuperato un sacco di pezzi di ferro che aveva il babbo di Eli e quindi adesso con quelli dovrei riuscire a fare una struttura per poter realizzare appunto questo portapacchi sulla motrice. Per l'esterno ci siamo, poi dopodiché il resto saranno tutti lavori interni. Oggi è un nuovo giorno, c'è Sebastiano fuori che sta sistemando per posizionare il secondo serbatoio che andremo
a installare su Zinzi, appunto perché uno non è sufficiente per il tipo di viaggio che vorremmo fare in futuro, mentre io sono all'interno perché fuori fa davvero freddo oggi, ci sono 8 gradi e non siamo più abituati a queste temperature. E sto facendo una cosa bellissima, devo togliere tutto questo silicone perché abbiamo deciso di sostituire queste pareti di ondulina che inizialmente avrei voluto tinteggiarle, però abbiamo detto guarda non ci piacciono, quindi anziché buttare soldi con dello smalto abbiamo deciso di aspettare, preferito aspettare e sostituire direttamente le pareti che abbiamo acquistato. E buongiorno, sono dentro il camion, quindi oggi inizierò i lavori all'interno perché il tempo è quello che è, poi dalla prossima settimana dovrebbe fare sole, quindi speriamo di poter fare i lavori esterni. Quindi dentro il camper i lavori da fare sono non troppi, però comunque qualcosa c'è. E il primo più importante è quello di rifare le pareti della doccia. Quindi tutte le pareti andranno a risultare come questa qui, che avevamo messo già un pannello di PVC espanso incollato e ci troviamo molto bene, quindi le pareti di lamirino ondulato andremo a toglierle, per quanto facesse un bel effetto industriale, però la situazione del silicone questa non ci piace perché rimane proprio bruttino da vedere e quindi rifaremo questo lavoro e vi farò vedere cosa andremo ad installare per poter fare una bella parete che vada direttamente sul piatto doccia, che eviti che l'acqua scoli dietro. Andrò ad installare uno spessore con dei travetti che abbiamo già acquistato per poter poi sopra mettere un pannello di USB e sopra questo pannello di USB il PVC espanso, così da avere la parete che vada proprio a finire sul piatto doccia con un angolare nella parte bassa per essere ancora più sicuri che l'acqua non vada ad infiltrarsi dietro, e così avremo una doccia totalmente impermeabile senza nessun dubbio. Dovrei avercela fatta. Il primo pezzo in teoria dovrebbe venire. Questo lavoro è abbastanza pericoloso perché il lamirino è talmente tagliente che basta una distrazione e per come sono fatto io mi taglio sempre. Devo andarci di ricatto. Ce l'ho fatta? Ce l'ho fatta. Primo pannello è venuto fuori. E buongiorno, io sono a casa, invece Sebastiano è lì da qualche parte, su Zinzi che sta smontando la doccia. Io invece oggi mi darò all'editing, adesso mi metto all'opera. Tra l'altro abbiamo preso questa piccola EcoFlow, è utilissima perché editando comunque la batteria del computer si scarica velocissima, invece grazie a questa piccola power station me la metto a fianco così non mi devo preoccupare per quanto riguarda la batteria del computer. Inoltre se ci fosse qualcuno interessato all'acquisto della River 2 oppure della Delta 2 dell'EcoFlow, dal 15 al 27 novembre stanno facendo degli sconti Black Friday. Io ovviamente vi lascio tutto in descrizione, quindi se qualcuno fosse interessato all'acquisto di queste piccole power station della River 2 oppure della Delta 2, trovate direttamente il link nella descrizione del video. Doccia smontata. Ora c'è da pulire tutto e rivestire nuovamente. Il sistema che avevo fatto ha tenuto molto bene perché ho siliconato, sigillato questo angolare direttamente sul piatto doccia e acqua dietro, zero proprio. Bene, ho finito di togliere tutto il silicone in più dalla doccia, quindi l'ho pulita. Adesso bisognerà poi aspirare tutto il silicone in eccesso, però è più o meno a posto. Ora devo aspettare perché dobbiamo
siamo in attesa dei prodotti per poter sigillare appunto questi pannelli nuovi della doccia, quindi finché non arrivano non posso continuare, però è tutto pronto per poi fare il montaggio delle pareti nuove. Quindi lascio così la doccia e mi sposto dall'altra parte perché dovrò andare a modificare la parte della dinette frontale al divano, perché lì andremo ad installare l'altro, il mobile nero che avevamo all'entrata, lo stiamo spostando dall'altra parte così da avere il mobile a parete, ci riempie quella parete lì posteriore. Quindi adesso vado a eliminare la parte superiore del gavone per fare una struttura fissa per sorreggere il mobile, per reggere il mobile, e poi andrò a rifare tutta questa apertura in un altro modo. Mi sto preparando il pezzo di legno per andare poi ad appoggiare sopra il mobile che andremo ad installare appunto in questa parte della dinette. E ho fatto delle staffe molto velocemente, ce l'avevo già, dei listelli di legno per andare ad incollarli sulla parete. Li vado ad incollare col sigillante Unifix, sia incollati che fissati a viti. Purtroppo noi abbiamo il problema di avere pareti in vetroresina che ha i suoi pro e i suoi contro. I contro sono quelli che non puoi fissare cose pesanti, perché ovviamente essendo vetroresina non terrebbe. Quindi io vado a incollare questi listelli con la colla, col sigillante, e poi sopra questi listelli andrò a fissare con le viti il mobile che abbiamo deciso di installare qua dietro. Ho appena installato la griglia di aerazione per il gavone della batteria e ho fatto un supporto molto veloce per il mobile che andrà fissato alla parete. Quindi questo è il supporto che andrà a sostenere la base del mobile e questo rimarrà fisso, e invece in questo spazio aperto vado a fare un'apertura cioè un'anta per poter aprire il gavone e accedere lì sotto. Ho lasciato l'editing per venire a controllare i lavori. Capocantiere. Ah, non l'avevo ancora vista con la ruota di scorta. È vero. Ah. Ah sì, sembra più un camion da spedizione adesso. Che sembra più un camion da spedizione adesso. E buongiorno, sto tagliando i pezzi di legno per il mobiletto, per il gavone. Sto cercando di fare un divisorio molto semplice da togliere per poter appunto utilizzare quello spazio che abbiamo dentro quel gavone, oltre a fianco alle batterie e allo scaldabagno. Quindi